porterò il peso in avanti sulla mia gamba anteriore and then come over the joint to push back. e vengo oltre e sopra l'articolazione. So that then when I go over, my elbow is pushing back on the first rib. E quindi quando vengo sopra e oltre, il mio gomito spinge sull'articolazione della prima I costa. ask the patient to take a deep breath in, Chiedo al paziente di respirare and now we build up tension. e creo la tensione. Ma è più per la prima costa, per la sente. È molto? Ho sentito la cervicale partita. Yeah.